Bella a tutti ragazzi, benvenuti a questo mio nuovo video, sono di Gemini. Oggi siamo su Surgeon Simulator 2013 ragazzi. Allora ragazzi, qua c'è scritto che potete anche trovarlo su Steam, ma io ragazzi non l'ho preso a Steam, ma l'ho preso online, quindi ragazzi se voi insomma come volete fare fate, o lo prendete da Steam o lo prendete online, insomma cercate, basta cercare Surgeon Simulator 2013, comunque il sito è Javis Games. Questo è il sito ragazzi. Ora cominciamo. Click to begin. Allora, io so qua il mouse AVR, questi sono i comandi, perfetto. Ok, per prima cosa ecco, dobbiamo fare il trapianto di cuore. Per prima cosa noi prendiamo la tovaglia e leviamo la tovaglia, giustamente ragazzi. Il dottore di Gemini Knight impara come operare le persone col trapianto di cuore. Già mi sono sporcato le mani di sangue. E levati. Ok, buttate ragazzi, ecco, sì, anche sulla testa del paziente raga, dove volete, anche sulla testa del paziente. Però poi andiamo verso di qua, perché adesso ci servirà questo aggeggino, il martello, che è un aggeggio bellissimo, è un aggeggio bellissimo. Noi lo prenderemo insomma per ecco il tappetino là, e insomma noi spacchiamo tutto, spacchiamo tutto. C'è bisogno del trapianto di cuore. Ecco il cuore nuovo. Sì, vabbè. Il cuore nuovo è quello. Ok, afferriamo sto cavolo di coso qui. Aspetta un secondo raga, qua è più complicato del previsto. Culo. Ma spacchiamo tutto con le mani. Spacchiamo tutto con le mani raga, che ne dite voi? Ci fracassiamo le mani. Ciao. Ma sei bruttissimo raga, è bruttissimo sul paziente. Va bene. Trans medicine. Sì, è un trans proprio. Va bene, che dire, ci potete servire anche questa sega, insomma, la sega. Aspetta, prima che prendo la sega, aspetta. Io non voglio radio per quanto lavoro. Sì, perché ho pure il martello che mi serviva. Vabbè, c'è questo oggetto bellissimo che sembra l'oggetto per tagliare le pizze, che è bellissimo. No, però non lo devo buttare là sotto insieme a tutte le forbici, i bicchieri. Forse l'ho buttato là sotto, sì. Non possiamo operare senza di quelle. Il cuore, brutto stronzo. Il cuore, guarda, non al cuore però. Ok, buttiamo tutto, ma non la ma porca puttana, pure la sega no però, dai. Vabbè. Non possiamo più operare, abbiamo buttato tutto, non possiamo più operare. Bellissimo. Con le mani no, perché uno si stocca. Io rompe le mani tutte. Vedo che ci siamo ormai. Dammi questo cuore, brutto stronzo, esci il cuore. Esci il cuore, esci. Sì, ci sono incastrato la mano, sì, lo so. Sì, è bellissima la mano, raga. Cosa c'è? Raga, paranormal contenitore cuore, mi vuole divorare la mano il contenitore, raga. Cioè, è posseduto, è posseduto.
Ah, ecco, devo liberarmi. È posseduto. Raga, non potendo più parare, finisce qui l'episodio di Surgeon Simulator, cioè io concludo l'episodio. Non potendo operare questo povero paziente, ci penseranno gli altri miei colleghi, giustamente ci penseranno i miei colleghi, non vi preoccupate. Comunque ragazzi, se vi è piaciuto il video mettete like sotto, se non siete iscritti iscrivetevi. Noi ci vediamo al prossimo video, bella ragazzi.